Quanta tristezza negli occhi di finti sorrisi, regali spiccioli di gioia, mentre nel cappello capovolto si affaccia la luna. Solo per strada deserta, rimbalzi, piroetti, aluci soffuse sotto un tendone, sbiadito e strappato o a spalti gremiti, la cipria scioglie sull'ultimo ruga, ne ha fatta di strada il bagaglio pieno di arnesi e stracci. I tuoi passi, goffi a piedi aperti, raccontano tutta la pesantezza della lacrima che non riesce a cadere. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.